La casa dei miei genitori, una villa modesta costruita in pietra locale, si ergeva in un giardinetto pieno di ciliegie e di meli, nella zona definita di Hohenlage. Era lì che abitava la borghesia ricca e benestante di Stoccarda, una delle città più belle e prospere della Germania. Circondata da colline e da vigneti, si stende in una valle così stretta che solo poche strade sono state costruite in piano. La maggior parte si inerpica sulle colline appena lasciata la Königstrasse, la via principale. La vista che si offre allo sguardo dall'alto dei rilievi circostanti è di grande bellezza. Migliaia di ville, il vecchio e il nuovo Schloss, la Stiftskirche, l'opera, i musei e quelli che un tempo erano i parchi reali. Ovunque un'infinità di home restaurant, sulle cui ampie terrazze la gente di Stoccarda soleva trascorrere le calde sere d'estate bevendo vino del Necaro, del Reno e ingozzandosi di enormi quantità di cibo. Insalate di carne, patate, schnitzel, Holstein, Bodensiefelken, trote della foresta nera, salsicce calde di fegato e sanguinaccio con i crauti. Rebrücken con Preiselbeeren, Tournedos in salsa bernese e Dio sa cos'altro. Il tutto seguito da una straordinaria scelta di torte farcite guarnite di panna montata. Se i cittadini di Stoccarda si fossero dati la pena di alzare gli occhi dal piatto, avrebbero visto tra gli alberi e i cespugli di alloro la foresta che si stendeva per chilometri e chilometri e il Neckar che scorreva lento tra i dirupi, i castelli, i pioppeti, le vigne e le antiche città verso Heidelberg, il Reno e il Mare del Nord. All'imbrunire il panorama aveva la stessa magia di quello che si gode da Fiesole, migliaia di luci, l'aria calda pervasa dal profumo dei gelsomini e dei lillà e da ogni parte le voci, i canti e le risa allegre della gente resa sonnolenta dall'autopasto o incline agli approcci amorosi dalle troppe libagioni. Giù in basso, nella città afosa, le strade portavano nomi che ricordavano agli svevi il loro ricco retaggio. Hölderlin, Schiller, Muriquet, Holland, Wieland, Hegel, Schelling, David Friedrich Strauss, Hesse, confermandoli nella loro convinzione che la vita fuori dal Württemberg non valesse la pena di essere vissuta e che nessun bavarese, sassone o meno che mai prussiano fosse degno di lustrar loro le scarpe. Per la verità, questo orgoglio non era del tutto ingiustificato. Nonostante la sua popolazione non superasse il 500.000 di abitanti, Stoccarda aveva più spettacoli d'opera, teatri migliori, musei più belli, collezioni più ricche e nel complesso una vita più piena che Manchester o Birmingham, Bordeaux o Tolosa. Anche se ormai priva di re, era pur sempre una capitale cui facevano ala piccole città prospere e castelli dai nomi come Sanssouci e Monrepos e non lontano Hohenstaufen e Teck e Hohenzollern e la Foresta Nera e il Lago di Costanza, i monasteri di Maulbronn e Beuron, le chiese barocche di Zwiefalten, Nersbein e Birnau.